Ritorna San Calò Mano e Carusi in una veste riveduta e corretta, sarà in piazza Caterina Montalbano. È stato apprezzatissimo l'anno scorso, lo sarà sicuramente anche quest'anno. Noi lo speriamo ovviamente, l'anno scorso è stato un successo quasi inaspettato perché è stato un esperimento che ha visto coinvolti numerosi artisti che peraltro non avevano mai provato insieme, quindi così come sarà domani sera, c'è una serata in cui ci si ritrova uniti da questo tema comune che è San Calogero, l'amore per San Calogero e il celebrarlo in tutti i modi possibili, ognuno a suo modo, chi con la musica, chi con la poesia, chi con la prosa, chi con l'arte, il disegno, chi semplicemente con una presenza. E speriamo che anche domani sera la gente possa ricordarsi di questo evento e emozionarsi, divertirsi e commuoversi come è successo l'anno scorso. Appuntamento dunque? Domani sera, giovedì 10 luglio alle ore 21 in piazza Marconi, alias Piazza Stazione, dove la bella notizia è che ci saranno le sedie, almeno così ci hanno comunicato, e quindi il pubblico potrà godersi serenamente una serata in cui si ripercorrerà la nostra cultura, la nostra tradizione e anche un po' la nostra fede. Parteciperò insieme a tantissimi altri importanti artisti agrigentini allo spettacolo San Calò Mano ai Carusi, a cura del nuovo piccolo teatro Città di Agrigento. Amici carissimi, giovedì 10 luglio alle ore 21 in Piazza Stazione vi aspetto per una bellissima serata dedicata al nostro caro San Calò, il santo nero dell'accoglienza. In Piazza Stazione, tutti chiamiamo Piazza Stazione ma in realtà ha un nome, Piazza Marconi, è Piazza Stazione, vi aspettiamo dalle 21 in poi per celebrare e festeggiare il nostro amatissimo santo. Ci sarò anch'io. Eccoci, come state? Sono qui per invitarvi a vivere e condividere insieme una serata nel senso più puro del termine. Giovedì 10 di luglio a partire dalle 21 ci ritroveremo insieme, tutti insieme a Piazza Marconi, luogo nel quale avremo il piacere ancora una volta di celebrare San Calogero. Caterina Montalbano, ci sarò anch'io e in una veste assolutamente insolita.